5, 4, 3, 2, 1, vai, 10, sinistra 2, per, destra 3, destra 3, in, tornante destro, in sinistra 3, per, destra 3, meno ritarda, in, tornante sinistro, sinistra 4, in, destra 3, destra 3, 20, accenno destro, 10, e a rail, tornante destro, sinistra 4, due tempi, in, accenno sinistro sudosso, per, destra 5, 10, alla pianta, sinistra 4, sinistra 4, in, destra 4, sacrifica tornante sinistro, accenno sinistro, due tempi, due tempi, in, destra 5, per, destra 5, 20, sinistra 5, sacrifica, e tornante destro, poi 20, via, sinistra 5, lunga, poi 100, e allo stop, tornante sinistro, valuta, poi 100, 5, via, alla ringhiera, destra 4, più ritarda, 4, più, poi 20, accenno sinistro, in, destra 4, secca, poi 20, sinistra 4, in, destra 5, destra 5, per, destra 5, 10, sinistra 2, due, in, destra 3, apre forse sporca, 3, apre forse sporca, poi 20, accenno sinistro, e poi 100, via, via, manu, alla casetta, sinistra 3, lunga, apre, è lunga, 20, destra 2, no, 2, no, per, destra 5, destra 5, 20, sinistra 2, taglia sporca, destra 5, destra 5, destra 5, per, sinistra 4, laggiù, sinistra 4, per, destra 3, più, 3, più, 20, misti, sinistra 3, laggiù, in, destra 5, in, sinistra 5, 20, al palo, destra 4, lunga, no, 4, lunga, no, poi 50, arriviamo al pezzo veloce, via, accenno destro, per, sinistra 5, no, 5, no, in, destra 5, 20, sinistra 5, sfiora laggiù, in, accenno destro, per, destra 5, due, tempi, 5, due, tempi, 10, sinistra 4, no, in, destra 5, chiude, 5, che chiude, in, sinistra 3, no, sinistra 3, no, in, destra 4, destra 4, e poi 100, destra 4, secca, 4, secca, laggiù, in, sinistra 5, 200, al cartello, destra 4, destra 4, in, sinistra 5, sinistra 5, in, sinistra 5, e al palo, destra 5, 50, sinistra 4, ritarda, 4, ritardala, per, destra 3, secca, destra 3, secca, per, destra 3, no, 3, no, laggiù, in, sinistra 3, sinistra 3, per, destra 3, destra 3, per, sinistra 3, ritarda, no, per, destra 4, destra 4, in, sinistra 5, al palo, sinistra 5, per, destra 5, meno, 5, meno, per, destra 5, sul dosso, 5, sul dosso, in, sinistra 5, lunga, chiude 2, sul ponte, chiude 2, sul ponte, via, per, destra 4, in, sinistra 5, 2, tempi, 5, due, tempi, in, sinistra 5, in, destra 5, in, destra 3, destra 3, 10, misti, destra 2, secca, laggiù, 2, secca, per, accenno destro, per, destra 5, destra 5, in, sinistra 5, 5, in, sinistra 5, secca, 5, secca, in, sinistra 4, sinistra 4, per, destra 5, in, sinistra 2, sul ponte, sconnesso, poi 20, qui ancora, destra 4, più, 4, più, in, sinistra 5, sconnesso, 5, sconnesso, per, destra 5, 2, tempi, 5, 2, tempi, 10, tornante sinistro, no, occhio alla nebbia, destra 5, destra 5, per, sinistra 5, chiude 4, 5, che chiude 4, intornante destro, 20, sconnessi, andiamo, destra 4, destra 4, per, destra 4, no, sudosso, 4, no, 20, e fine, bravo Manu Grazie a tutti